Adesso vediamo i voti riportati dai candidati al Consiglio Comunale di Favara. Vassallo Todaro Carmelo 244, Nobile Gerlando 224, Vitello Carmelo 222, Fanala Carmelo 213, Sorce Nicolò 198, Dannamario 188, Cibella Rosario 175, Milioti Francesco 172, Baio Giuseppe 145, Nicotra Maria 132, Palumbo Pasquale 122, Dimiceli Giuseppe 103. 0 voti per Passafiume Tiziana e Biancola Gioacchino. Lista numero 2, Ripensare Favara, 1262 voti di lista. Ceresi Filippo 326, Dinaro Salvatore 289, Forte Salvatore 250, Pecoraro Giuseppe 187, Dinica Felicia 68 voti. Pullara Carmelo 50, Mammo Zagarella Luigi 28, Bernardo Fiorella 10, Martorana Antonio 10, Ciranna Roselin 7, Presti Aldo 2 e poi a 0 voti Airo Bruna, Falzone Fabio Michele, Licata Raimondo, Vaccaro Sergio, Cusumano Margherita, Fiorenza Calogero, Alfano Valerio Fanello Francesca, Cavaleri Francesca, Russello Stefania. Lista numero 3, Sicilia Vera, 744 voti di lista. Valenti Antonio 177 preferenze. Arnone Salvatore 168, Pecoraro Calogero 96, Presti Giovanni 54, Bottone Fabrizio 51, San Filippo Alessandro 50, Bennici Francesco 35, Cusumano Giuseppe 35, Russotto Gerlando 22, 40 Calogero 11, Cuvaliborio 5, Celauro Maurizio 1, Ribisi Giuseppe 1, Iacono Giuseppe 1. A 0 voti di Carlo Cremente, Galvano Luigi, Mancuso Francesco, Molinari Francesco, Nicosia Giovanni, Vella Gioacchino, Zambito Marsala Antonio, Costanza Salvatore, Falduzza Fabrizio, La Porta Claudio, Melimirco Montalto Vincenzo, Vella Giuseppe, Nocera Antonino. Lista numero 4, Partito Democratico, 1908 voti di lista. Vita Salvatore 44, Paterno Maria 39, Montalbano Giovanni 9, Romeo Salvatore 8, Pecoraro Roberto 3, Vetro Calogero 3, Avenia Carmela 2, Russello Maria Carmela 2, Costanza Alessandro 1 ed infine Stagno Andrea e Bruccolere Antonio 0 voti. Lista numero 5, Favara Futura, voti 1139. Grova Giuseppe 232, Cinque Mani Calogero 193, Fanara Alessandro 179, Vetro Giovanni 131, Caruana Amodeo 94, Vastallo Francesca 84, Failla Giuseppe 73, Sorce Salvatore 62, Militello Calogera 34, Zarbo Alessandro 14, 40 Carmelo 9, Barba Salvatore 9, Pirrera Rosario 3, Lamanna Giuseppe 2, Contrino Domenico 1, Librici Alfio 1, a 0 voti Rizzo Claudia, Cutaia Assuntina, Russello Massimo, Nicotra Giovanni, Mendolia Gianluca, Lombardo Antonio, Antinomari Terese e Vella Calogero. Lista numero 6, Forza del Sud, Primavera Favarese, totale 1685 voti di lista. Caramazza Gaetano 295 voti, Crapanzano Antonello 266, Bunone Antonio 172, Gelo Signorino Giuseppe 148, Moscato Giovanni 147, Novara Annalisa 98, Russello Calogero 91, Chirmini Silorena 85, Cilona Gerlando 80, Nobile Biagio 76, Di Stefano Francesca 57, Piscopo Angelo 47, Nobile Angelo 38, Antonucci Giuseppina 37, Pitrone Calogero 6, Vella Gerlando 3, Zicari Gioacchino 2, Alfano Francesco 1, Puma Pietro 1, Vullo Salvatore 1, a 0 voti Spataro Giovanni, Terranova Angelo, Tropia Giovanni, Speziale Calogero. Lista numero 7, Movimento per l'Autonomia, 3071 voti di lista. Lupo Salvatore 396 voti di preferenza, Laimo Paolo 300, Bernardo Giovanni 235, Limblici Antonio 216, Milioti Pasquale 211, Vita Antonietta 192, Lombardo Mariano 181, Airo Salvatore 159, Giudice Maria 159, Sorce Rosario 154, Maria Pietro 153, Cinque Mani Rosario 134, Pecoraro Michelangelo 131, Russello Giuseppe 120, Pitruzzella Giuseppe 85, Simone Alfonso 54, Chiodo Giuseppe 51, Vetro Salvatore 51, Aleo Eleonora 40, Valenti Giuseppe 1, 0 voti per Contino Massimo, Nicotra Domenico, Vella Luigi, Giardina Dario, Licata Maria, Monreale Stefano e Noccio Virginia. Lista numero 8 popolari d'Italia domani, 2334 voti, Scalia Gaspare 397 voti, Matina Erika 367, Broccia Salvatore 348, Agliata Gaetano 316, Bunone Paolo 228, Zambito Leonardo 204, Schifano Maria 115, Fallea Rosario 96, Vita Rosalia 69, Schifano Felice 57, Cinque Mani Samuela 23, Tuzzolino Adele 23, Pullara Maria Carmela 17, Scrima Salvatore 14, Cusumano Francesca 10, Cavaleri Antonio 8, Rota Pasqualino 1, Bernardo Carmelo 1, 0 voti per Buscemi Cristina, Fiorenza Francesca, Simone Antonino, Lo Giudice Serena, per Contra Federico, Mendolia Angelo, Verone Gaetano e Verzi Silvana. Lista numero 9 per Favara, 1594 voti. Chianetta Jenny 289, Bottone Pasquale 187, Vetro Carmelo 180, Tropia Giovanni 172, Montalbano Vincenzo 156, Arnone Stefano 132, Varisano Adriano 124, Laimo Domenico 113, Buttice Salvatore 64, Palumbo Piccionello Giuseppe 55, Salemi Salvatore 39, Patti Carmela 15, Patti Giuseppe 12, Pecoraro Selene 8, Vullo Linda 8, Casa Domenico 7, Barraco Vincenzo 4, Labella Filippo 2, Torregrossa Paolo 2, 0 voti per Pecoraro Giuseppe, Capodici Salvatore, Costanza Salvatore, Attardo Amudeo, Vella Vincenzo, Lattuca Anna, Curaba Giuseppe. Lista numero 10, Popolo delle Libertà, 4179 voti. Vella Maria 366 preferenze, Fallea Antonio 329, Nobile Giuseppe 274, Rizzuto Giuseppe 267, Valenti Stefano 256, Pitruzzella Leonardo 245, Airo Gaetano 240, Milioti Giuseppe 239, Plicato Giuseppe 231, Sciacca Gaetano 219, Rizzo Onofrio 209, Mignemi Antonino 193, Gallo Alessandro 190, Caramanno Angelo 181, Pullara Salvatore 141, Pollicino Achille 135, Rizzo Luigi 115, La Greca Fabio 91, Vitello Stefano 89, Pullara Luisa 45, Marchica Teresa 37, Bruccoleri Marianna 15, Stagno Antonietta 13, Vintigni Giuseppe 6, 0 voti per Attardo Calogero, Alba Lorenzo, Cucchiara Angela, Iacona Giuseppina, Palumbo Santo e Russotto Vincenzo.